Bom, a gente vai falar aqui de redes sociais e como essa ferramenta pode ser usada para evangelizar. Questa sera parleremo dei social e come possiamo utilizzare i social per esempio, evangelizzare. E Deus ele nos deu uma estratégia de evangelismo, né? E eu quero falar um pouquinho sobre ela. Dio ci ha dato proprio una vera strategia sull'evangelismo e voglio condividere con voi questo. Em Mateus 28:19 diz: portanto, ide, fazei discípulos de todas as nações. Matteo dice: andate, fate discepoli in tutte le nazioni. E quando a gente pensa em fazer discípulos, é uma estratégia que Deus nos deu, porque a gente consegue multiplicar a pregação do evangelho. Quando parliamo allora di fare discepoli, si parla proprio di una strategia per moltiplicare e fare discepoli. Porque ele também nos mandou pregar o evangelho a toda criatura. Perché Dio ci ha detto anche di predicare il Vangelo ad ogni creatura. E hoje, se eu pedisse para você se levantar e puxar assunto com qualquer um de nós que vocês não conhecem, Se ti chiedesse di alzarti e puxar um assunto e e conversar, iniziare a parlare con persone che non conosci, seria muito difícil fazer isso frente a frente. è un po' più difficile farlo, diciamo, uno ad uno, Mas nas redes sociais a gente tem muita facilidade. però nei social abbiamo un po' più di facilità. E essa é uma ferramenta que nós precisamos utilizar para conversar com as pessoas que estão lá fora. Quindi questo è proprio un vero strumento che dobbiamo utilizzare per raggiungere le persone che sono fuori. Mas a gente compete com 1 milhão de conteúdos todos os dias nas redes sociais. Però lì c'è un particolare che noi siamo proprio in competizione con 1 miliardo di altre cose che si trovano sui social. E a pergunta que fica é como que a gente prega o evangelho e fala de Jesus de modo que chame a atenção dos jovens lá fora. Quindi la domanda è come possiamo predicare il Vangelo, parlare di Gesù in un modo che le persone poi riescono a vedere o ricevere. Será que um vídeo tão pequeno, tão curto pode tocar um coração e trazer uma alma para Cristo? Può essere che un video corto può arrivare al cuore di qualcuno portando questa persona a Cristo? Eu vejo os nossos corações como um solo, uma terra. Io vedo i nostri cuori come proprio un suolo, no? La terra. E muitas terras lá fora, muitos corações lá fora estão como terras secas, terras mortas. E tanti fuori hanno questo cuore, questo suolo proprio secco, asciutto, morto. E uma gota pode fazer diferença, porque a gente não está falando de qualquer água, nós estamos falando de Cristo. E quindi una sola goccia, perché non stiamo parlando di un'acqua qualsiasi, stiamo parlando di Cristo, una sola goccia può fare la differenza in questa terra arida. Porque quem faz a obra é o Espírito Santo. Perché chi fa l'opera è lo Spirito Santo. Então, uma gotinha, uma palavra, um vídeo muito pequeno pode fazer muita diferença. Quindi una piccola parola, un piccolo video, anche se è corto, può fare la differenza. E aqui na Europa é bem diferente do Brasil. E sicuramente qui in Europa è molto diverso dal Brasile. A gente estava conversando ontem à noite e o pastor falava sobre o preconceito que há lá fora com o que nós fazemos aqui. Ieri sera parlavamo con il pastore, per esempio, una cosa che non sapevamo, c'è un preconcetto, c'è un'idea sbagliata degli evangelici, no? Per esempio in Italia, loro hanno una brutta impressione degli evangelici. E as redes sociais também são uma ferramenta para desmistificar isso, para apresentar a igreja. Quindi possiamo utilizzare i social anche per lavorare su questo, per presentare la Chiesa, farla conoscere. Eu fui uma pessoa que já foi uma terra morta durante muitos e muitos anos. Io sono una persona che sono stato questa terra arida, morta per tanti anni. E precisou de apenas 10 minutos de conversa com um pastor. E ci sono voluti solo 10 minuti di una conversazione con un pastore. Para chegar em casa e ser tocada pelo Espírito Santo. E poi quando sono arrivata a casa sono stata toccata dallo Spirito Santo. E naquele dia eu me converti ao Senhor em casa, sozinha, por conta de uma conversa. Quel giorno a casa da sola mi sono convertito, ho dato la mia vita al Signore proprio attraverso solo una piccola conversazione. O que um vídeo, ou 2, ou 3, ou vários não podem fazer. E allora cosa potrà fare un video, 2, 3 o vari video che possiamo produrre? Podemos chegar em todas as nações como Jesus nos pediu. Possiamo sicuramente arrivare anche a tutte le nazioni con questo metodo. Fazer discípulos, pregar o evangelho. Facendo discepoli, predicando il Vangelo. Tudo através das redes sociais. E tutto questo attraverso questo strumento, i social.
No marketing a gente tem uma cultura de falar sobre funil de conteúdo. Nel marketing noi abbiamo un linguaggio di parlare di questo imbuto di contenuto, no? Alguém já ouviu falar disso? Avete mai sentito questo termine, un imbuto di contenuto? Ce l'avete presente l'imbuto, giusto? Ok. É como se fossem fases de consciência para que alguém compre algo. È come parliamo delle fasi di conoscenza, di coscienza, affinché per esempio una persona arrivi a comprare qualcosa. Eu trabalho muito com esses níveis de consciência através do meu conteúdo para vender cursos, por exemplo. Io per esempio uso questo metodo per vendere i corsi che faccio per arrivare, diciamo, dai clienti. E o engraçado tem até um exemplo sobre isso, porque no final dos meus cursos de marketing eu falo de Cristo. È una cosa interessante perché alla fine dei miei corsi che faccio di marketing io parlo proprio di Cristo. E vindo para cá eu recebi um testemunho de uma aluna que comprou um curso de marketing e se converteu por conta de um vídeo. E prima di venire ho sentito proprio una testimonianza di una ragazza, una mia cliente, che attraverso il corso alla fine, sentendo parlare di Gesù, ha dato la sua vita a Cristo e si è convertita. E Cristo me tocou para que eu acompanhe ela agora na fé e na caminhada dela. E il Signore mi ha convinto di poter accompagnare questa ragazza nel suo percorso di fede adesso. E não tinha nada a ver com a igreja, tinha a ver com o meu trabalho. E non c'entrava niente con la Chiesa, lei ha comprato il mio corso di marketing, però... Tudo através do Instagram. E tutto questo attraverso questo strumento Instagram. Então, o que eu quero chamar a atenção é para que a gente trabalhe esses níveis de consciência em quem está lá fora. Quello che voglio chiamarvi l'attenzione è che noi usiamo questi livelli di coscienza per arrivare alle persone che sono fuori. Tem pessoas lá fora que acreditam que não precisam de Jesus. Ci sono quelli che, per esempio, credono che non hanno bisogno di Cristo. Mas se a gente faz um conteúdo na internet que mostre que Jesus é a cura para a vida dela, Però se noi, per esempio, mettiamo insieme un contenuto che parla che Gesù è la guarigione per una malattia, per esempio, ela pode ser salva pela eternidade por causa de um vídeo. può essere che attraverso la sua infermità, vedendo questo video, la persona può essere salvata. O que eu estou dizendo aqui é que a gente tem nas mãos algo muito poderoso. Quello che voglio dire è che noi abbiamo qualcosa di molto potente tra le mani. E se a gente usar com estratégia, nós vamos conseguir alcançar muitas E vidas. quindi se utilizziamo questo strumento con strategia, possiamo arrivare a tante e tante vite. A gente precisa pensar nas dores que as pessoas lá fora passam. Per esempio, una cosa che possiamo fare è pensare proprio ai dolori che le persone stanno attraversando fuori. Quero que vocês pensem nos amigos que vocês têm que não são cristãos. Per esempio, potete pensare agli amici che voi avete che non sono cristiani E pensem o que eles vivem, o que eles passam, quais as dores que eles têm. e quindi ti metti a pensare come stanno vivendo, quali sono le problematiche, i dolori che stanno attraversando. Vocês conseguem pensar em algumas? Per esempio, adesso potete pensare a qualcosa che qualche amico vostro sta attraversando? Depressão, Depressione, drogas, droghe, vícios. vizi. Conseguem? Riuscite a pensare? O venire in mente qualcosa? C'è qualcosa che viene in mente? E se a gente falasse que a cura para esse problema está aqui? E se diciamo a queste persone che la guarigione di questi problemi si trova qui? Se a gente mostrar para elas que aqui há um abraço para a solidão que ela está passando dentro de casa? E se gli diciamo che qui si trova quell'abbraccio per colmare la solitudine che hanno a casa? Então vai muito além da gente divulgar o horário do culto ou o acampamento que vai acontecer. Quindi è molto di più del, diciamo, divulgare gli orari del culto, che ci sarà un campeggio, Mas é mostrar o contexto da igreja para a comunidade lá fora. ma è proprio mostrare il contesto della Chiesa a una comunità della gente che è fuori. E aí a gente pode falar de um segundo nível de consciência, que é fazer as pessoas desejarem estar aqui. Quindi adesso arriviamo al secondo livello di coscienza, che è proprio far nascere in loro il desiderio di essere qui. Eles passam a entender que as dores são curadas aqui e passam a desejar estar aqui com a Quindi il gente. primo passano a comprendere che qui possono essere guariti e poi arrivano ad avere il desiderio di essere qui.
mostrar a igreja como ela é, fazendo vídeos que mostram esse contexto. Quindi noi possiamo mostrare loro com'è la Chiesa utilizzando dei video per far conoscere questi contesti. Até porque o que Deus nos traz na palavra é que Ele deseja salvar a todos. Perché Dio, quello che ci dice nella sua parola, è che desidera salvare tutti. E nós estamos aqui como ferramentas para fazer a mensagem chegar para mais e mais pessoas. E noi siamo qui come degli strumenti per far arrivare questo messaggio a più persone possibile. É muito mais difícil eu chegar para alguém na minha escola ou na minha faculdade e falar de Cristo do nada, assim. È molto più difficile arrivare a scuola, alla mia università per esempio, e iniziare un discorso con qualcuno riguardo Cristo. Mas se ela vê na minha rede social, se ela vê na rede social da igreja, eu já abro uma porta para conversar com ela sobre isso. Però se già hanno visto qualcosa nel mio social sulla Chiesa, oppure hanno visto qualche social di Chiesa, già lì c'è una piccola porta per poter iniziare un discorso. Então, eu quero mostrar um vídeo aqui para vocês, para a gente falar um pouco mais tecnicamente como fazer isso. Adesso passiamo un po' alla parte pratica, vi voglio far vedere questo video per poi analizzarlo, diciamo, in modo pratico, ragazzi. Nós fizemos um workshop de manhã. Stamattina abbiamo parlato di adorazione con i ragazzi del gruppo musicale. E a ideia, quando eu digo de transmitir isso para a comunidade, Quindi l'idea è, trasmettendo questo alle persone, é a gente conseguir contar uma história no vídeo sobre o que acontece aqui dentro. quindi cercare di raccontare una storia in questo video di quello che è successo, succede qui dentro, De forma muito sutil. in una maniera abbastanza, diciamo, leggera. Pode passar o vídeo. Ok, possiamo farlo? Una cosa ho chiesto al Signore, è quella di entrare nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita, per contemplare la bellezza del Signore e meditare nel suo Una cosa ho chiesto al Signore, Ok, quella grazie. di entrare nella casa del Signore. Gostaram? Vi è piaciuto? Sim? Bello, vero? É simples, né? È abbastanza semplice, Mas para fazer um vídeo como esse, però per realizzare un video come questo eu devo ter feito uns 20 vídeos pequenos. ho fatto all'incirca 20 video più piccoli. E aí a gente vai trazendo ali os melhores momentos, mas para contar uma história. E li mettiamo insieme, diciamo, i migliori momenti, no? I highlights, per raccontare una storia. Indo para uma parte muito prática, seria a gente começar o vídeo ali no primeiro nível de consciência, Quindi parlando di un modo pratico, noi stiamo partendo proprio di quel livello di conoscenza nel video, falando de alguma dor que as pessoas lá fora sentem. parlando per esempio di qualche dolore che le persone sentono fuori. Como se eu começasse o vídeo dizendo, se você tem depressão, Per esempio, no? Una cosa comune è la depressione, quindi partiamo con un video parlando della depressione. eu consigo atrair a atenção da pessoa para mim. Sicuramente quella persona che sta attraversando riesco ad attirare la sua attenzione. Quando eu falo de algo que ela realmente vive, que ela uma situação que ela está passando naquele momento, Quindi se parliamo di qualcosa vero che quella persona sta veramente attraversando in quel momento, eu consigo fazer ela prestar atenção no meu vídeo. allora riesco ad attirare la sua attenzione e far vedere il video. Porque a gente está competindo com muita coisa na internet. Perché sappiamo, stiamo competendo, c'è una competizione con tante altre cose, no? Sui social e così via. Então, nesses primeiros segundos de um vídeo, eu preciso ganhar a atenção de quem está do outro lado. Quindi sono proprio i primi secondi di un video che noi dobbiamo conquistare l'attenzione di quella persona. O segundo ponto desse vídeo, Pode ser- bem na prática, Il secondo punto nella pratica di questo video é que ele é dinâmico. è che è un video dinamico, Ele tem cortes rápidos, quindi ha i tagli abbastanza veloce porque isso mantém a pessoa cheia de estímulos durante um vídeo. e quindi questi tagli veloci li mantengono abbastanza l'attenzione, no? Con l'attenzione sul video. Se eu começo um vídeo dizendo: Oi, meu nome é Bará e eu estou aqui na Itália, Se inizio il video dicendo il mio nome è Baras, mi trovo qua in Italia,
provavelmente eu perco a atenção das pessoas. Sicuramente già lì li avrei perso, no? Con l'attenzione di questa gente. Então seria muito mais interessante que eu começasse: oi, se você tem depressão, eu tenho uma palavra para te entregar. È molto più forte iniziare dicendo Se eu tenho depressão, eu tenho uma. Se você se tu hai tem, né? depressione ho una parola per te. E aí eu ganho a atenção dela por alguns segundos. Quindi già di botto prendo la sua attenzione per qualche secondo Aí eu posso entregar uma palavra, uma mensagem. e allora posso lì portare un messaggio, una parola. Tentando sempre fazer vídeos um pouco mais curtos. Sicuramente lì sui social dobbiamo fare qualcosa di corto, non lungo. Porque infelizmente a gente não tem a atenção das pessoas na internet tanto quanto a gente gostaria. Perché sicuramente non riusciamo ad avere la loro attenzione per troppo tempo, no? Così come ci piacerebbe. Uma outra coisa que dá para fazer em igreja são os cortes das pregações. Un'altra cosa che si può fare è, per esempio, usando il materiale della Chiesa, fare dei tagli sulla predica, no? Dei punti. Usando essa mesma lógica de pegar um corte que fale de uma dor de quem está lá fora. Usando questa stessa strategia, per esempio, un punto del messaggio dove si parla di qualcosa, di un dolore effettivo che la gente fuori la Chiesa sta attraversando. Quando eu vou fazer cortes, geralmente eu assisto toda a pregação Quando io mi trovo a fare questi tagli, io mi vedo tutta la predica e tento achar uma fala do pastor que vai pescar a atenção de quem vai ouvir a mensagem. e lì cerco di individuare qualcosa che il pastore ha detto che riuscirebbe a attirare l'attenzione della gente. E como eu falei sobre o dinamismo de um vídeo, o corte ele também precisa ser dinâmico. E così come ho detto prima che il video deve essere dinamico, allora anche i tagli che facciamo devono essere dinamici. Cheio de estímulos. O que são esses estímulos? São os cortes, às vezes rápidos demais. Deve essere stimolante, no? Quindi questi tagli devono essere abbastanza veloci per tenere la persona lì. Quanto mais lento e quanto menos aquilo mudar, menos ele tiver corte, menos eu tenho a atenção das pessoas. Cosa vuol dire? Vuol dire che più il video più lento è, meno tagli ci sono, più velocemente perderemo l'attenzione delle persone. E por que tantas questões, né? Por que prestar atenção em tantas coisas pequenas? Perché si deve prestare attenzione a tutti questi piccoli dettagli? Se a gente diz tanto que é o Espírito Santo que faz a obra, Poi se diciamo che è lo Spirito Santo che fa l'opera, se a gente tem essa estratégia para ganhar mais vidas, por que não usar? però se noi abbiamo e conosciamo queste strategie per poter arrivare a più anime, perché no? E a gente ainda tem vários outros formatos que a gente pode utilizar, Sicuramente ci sono altri formati, formule che si possono utilizzare, como por exemplo a gente pode ter QR codes espalhados pela cidade, un'altra forma carina è fare i QR code e metterli in giro per la città, usando a mesma lógica de falar das dores, per esempio parlando della stessa logica, della stessa strategia, parlando dei dolori delle persone, para levar a pessoa para um vídeo que vai tratar aquela dor, e per portarli a vedere un video che affronta quel dolore, que pode estar na rede social da igreja, che per esempio poi può essere collegata al social della Chiesa. além dos comunicados dos eventos que a igreja promove aqui. Quindi molto oltre a soltanto comunicare gli eventi della Chiesa e così via. E sempre trazendo esse contexto, essa realidade da igreja para dentro da rede social. Portando la realtà che già esiste dentro la Chiesa, trasferendola alla rete dei social. Qual que é a cultura de vocês? Qual é o propósito que move vocês na igreja? Qual è la vostra cultura, il proposito che proprio vi muove in Chiesa? Porque a gente comunicar esse propósito acaba posicionando o que a gente está falando ali. Faz a gente ser lembrado por algo específico. Quando noi mettiamo in evidenza i nostri propositi, proprio fa che le persone si ricordano di quello. Então, a ideia é a gente ter essa estratégia bem fundamentada de um propósito, o que eu vou comunicar e como é a cultura da igreja. Quindi la strategia parte da un proposito, quello che voglio comunicare della cultura della Chiesa, Conhecer quem está lá fora, o olhar de quem que a gente quer chamar a atenção. tenendo in mente chi è fuori e le persone che noi vogliamo attirare con l'attenzione, O que elas vivem, problemas que elas passam, os desejos que elas têm. quali sono i problemi che stanno attraversando, quali sono i desideri che hanno e così via.
para conseguir construir uma história que chame a atenção dessas pessoas, comunicando esse propósito da con igreja. l'obiettivo di costruire una storia comunicando questi propositi, tirando la loro attenzione. Nos cultos de domingo, nos cultos de sábado, nesse tipo de treinamento aqui, Nei culti di domenica, nelle vostre riunioni giovanili del sabato, anche quando facciamo qualche evento come questo, tudo isso pode virar uma história que vai ganhar almas, que vai ganhar vidas. tutto questo può diventare una storia che guadagnerà anime e salverà vite. Sempre pensando em contar uma história através dos vídeos. Quindi dobbiamo sempre pensare a raccontare una storia attraverso questi video. Então, como é a chegada aqui na igreja, Per esempio, com'è l'arrivo in chiesa, onde as pessoas vão sentar, dove le persone poi si siederanno, como é o louvor da igreja, com'è la lode della a chiesa, liturgia do culto, come viene fatto il culto, a pregação, la predica. Todos os momentos que tem durante aquele momento, né, todas as etapas que tem durante aquele momento, Tutte le tappe che noi facciamo in un culto, che per fare quel momento, serem contadas no vídeo. sarebbero poi raccontate in questo video. Eu quero muito ter a oportunidade de fazer junto com vocês alguns vídeos nesses dias que a gente vai estar aqui. Quindi questi giorni che noi saremo insieme, voglio proprio praticare con voi nel creare dei video insieme. Porque nada ensina mais do que ver a coisa pronta. Non c'è niente che ci fa imparare di più che proprio vedere come si fa, no? Quem de vocês aqui já faz vídeos para a própria rede social? Chi di voi crea dei video per se stessi, diciamo, nei vostri social? Não precisa ficar com vergonha não, eu sei que vocês fazem. Non c'è bisogno di vergognarsi. Tutti noi un po' lo facciamo, no? Chi più, chi meno. Fate dei video? Più o meno, mais o meno. Fazem? Come? Ah. Aquele lá da esquerda é um gamer, ele tem um canal YouTube. Olha, temos um youtuber. C'è Franci che è un youtuber, poi c'è Gere là che si adopera queste cose pure. Sim, essas meninas elas tomam conta do Instagram da igreja. Legal, legal. Vou colar nelas então. Ok, allora noi saremo proprio insieme abbastanza, ci metteremo Melhores insieme. amigas. Saremo migliori amiche. Mas não muda muito da dedicação que nós temos com a própria rede social. È un mondo? Não muda muito quando a gente se dedica para a nossa própria rede social e se dedicar para a igreja. Non cambia tanto dai nostri social personali, diciamo, a quelli della Chiesa, non c'è molta differenza. Porque se trata de se conectar com quem está do outro lado. Che la ragione poi è connettere con chi è dall'altra parte. Aqui na nossa viagem, a gente tem ali uns Instagramers ali do... Nel nostro gruppo qua, in questo viaggio, abbiamo un bel po' di Instagrammer. É um passo, uma pose. Ogni passo c'è una... Depois passamos horas ali editando, tratando uma foto. E poi ci mettiamo un po', no, delle ore per aggiustare le foto, fare questi video. Para que quem está do outro lado goste daquele conteúdo. Affinché poi alla fine chi sta dall'altra parte possa piacere questi contenuti. E também para que aquilo conte um pouco mais quem eu sou. E alla fine questi video raccontano un po' anche chi siamo, no? Chi sono. E é basicamente a mesma coisa quando se trata da igreja. Quindi basicamente il proposito, la base è la stessa con un account della Chiesa. O que pega é que muitas vezes a gente faz para a igreja com o mínimo esforço. Quello che succede purtroppo è che quando qualcosa del genere la facciamo per la Chiesa ci mettiamo poco sforzo, non ci sforziamo tanto. Se comparado com o que a gente faz para nós. Se poi paragoniamo quando facciamo qualcosa per i nostri social. Tem uma frase que eu gosto muito que diz que a excelência promove os céus. C'è una frase che mi piace tantissimo che dice che l'eccellenza promuove i cieli. Então, quanto melhor ficar o que a gente fizer, vai promover mais e dar mais glória a Deus. Quindi quanto più bello è il risultato di quello che facciamo, più allora possiamo portare gloria e promuovere i cieli. É só pensar em que tipo de vídeo você gosta de assistir na internet. Basta solo pensare qual è il tipo di video che a te piace vedere, per esempio, su internet. Um exercício que eu faço muito é, sempre que eu assisto um vídeo até o final, Un esercizio che faccio sempre, per esempio, quando ogni volta vedi un video fino alla fine,
Eu sempre me pergunto o que me fez chegar até o final daquele vídeo. Io mi chiedo sempre cosa mi ha fatto rimanere lì fino alla fine E como eu posso aplicar isso no que eu faço para a igreja, para mim, para o meu trabalho. e poi la seconda parte è come posso applicare questo nella mia vita personale, nei miei soci oppure nei social della Chiesa. O tipo de edição que foi feito, por exemplo. Può essere anche come è stato editato, lavorato. No Brasil tem um tipo de vídeo que está dando muito certo, que é um vídeo que você grava caminhando. In Brasile adesso c'è un video che sta spopolando che tu registri mentre cammini. Você vai fazer comigo? Facciamo dimostrazione. A pessoa, ela, enquanto fala, ela caminha para trazer dinamismo para aquele vídeo. La persona mentre parla non sta lì ferma ma cammina, proprio sta camminando per portare dinamica a questi video. É diferente de eu dizer, eu tenho uma palavra de Deus para te entregar hoje. È diverso, per esempio, se dico ho una parola di Dio da darti questa sera. Do que eu dizer, eu tenho uma palavra de Deus para te entregar hoje. Avete capito, no? É muito diferente. Cioè, notate la differenza, no? Vocês sorriram quando eu fiz isso. E ho avuto anche dei sorrisi, delle reazioni quando ho fatto questa cosa dinamica, Porque existe um estímulo. perché c'è uno stimolo che succede in quel momento. Então não é só a edição, é a maneira que eu falo também. Quindi non è soltanto quello che faccio, è come lo faccio. E quando a gente às vezes vai fazer para nós ou para um canal de YouTube que nós temos, Per esempio, quando a volte noi facciamo per noi stessi, o magari se abbiamo un canale, come abbiamo detto, su YouTube, a gente acaba pensando nisso também. molte volte noi pensiamo a questi dettagli, no? Então, ver o que está dando certo e tentar aplicar na igreja é uma excelente forma de fazer dar certo. Quindi osservare quello che c'è in giro, che porta, diciamo, risultato e farlo per la Chiesa è un eccellente metodo. É só transferir isso para a palavra, para a cultura da igreja, para o evento, para o que vocês precisam comunicar aqui. Quello che cambia è che userai i contenuti della Chiesa, la cultura della Chiesa, per promuovere la Chiesa, i suoi eventi e così via. Então, para comunicar um acampamento, um culto, algo assim, sempre ver o que está dando certo para aplicar. Per esempio, se dovete fare un annuncio, vedere quello che va bene oggi e, diciamo, copiare questi metodi per parlare di quell'evento, per esempio. E não dá tempo da gente entrar aqui em formatos das redes sociais e para que serve cada um. Ovviamente non abbiamo il tempo, ma c'è una cosa importante pure i diversi formati dentro le reti social, come si utilizzano. Como o Story, o Reels ou o feed do Instagram. Per esempio c'è Instagram, ci sono cose diverse, ci sono le storie, ci sono i Reels, ci sono diverse cose che possiamo utilizzare. Mas basicamente em qualquer ferramenta, em qualquer formato desse, é a mesma estratégia. Però la strategia va usata, utilizzata in qualsiasi di questi elementi dentro Instagram, per esempio. Começar falando de uma dor, de algo que a pessoa vive, depois entregar a solução para aquilo. Per esempio, iniziare a parlare di un dolore che la persona può affrontare in quel momento, arrivando a una soluzione di quel problema. Com dinamismo, com energia, com alegria. Con dinamica, energia, allegria. Com uma boa edição de vídeo. Facendo anche un buon lavoro dietro le quinte, no? Poi lavorando il video. Um bom design, fotografia. Nel design, usando delle fotografie. Se o culto foi emocionante, se il culto è stato un bel culto, o vídeo também precisa estar emocionante. Allora anche il video deve trasmettere questa emozione. Se a gente está num momento do acampamento onde tem muita brincadeira, muita alegria, per esempio, se noi ci troveremo in un momento lì nel campeggio dove c'è tanta gioia e stiamo scherzando insieme, o vídeo também precisa passar essa alegria, esse movimento. Allora il video deve trasmettere questa gioia, questo movimento. Porque o que a gente quer é que a pessoa que está lá fora consiga sentir um pouco do que a gente vive aqui dentro. Praticamente vogliamo che coloro che stanno fuori vedendo possano partecipare con noi di quel momento. E quebrar o preconceito com a igreja. Rompendo questa brutta fama che hanno verso gli evangelici, per esempio. Quando Deus me pediu para ficar quieta em casa num período e não ir à igreja, c'è stato un periodo nella mia vita che il Signore mi ha detto di rimanere a casa, prendere una pausa. Eu estava escolhendo a igreja que eu ia e tinha uma igreja muito próxima da minha casa. Quindi mi stavo trovando un po' a scegliere una chiesa dove poter andare, c'era una chiesa proprio vicino a casa. Eu queria muito fazer amizade com aquela galera daquela igreja.
E volevo conoscere, diciamo, i giovani, i ragazzi di quella chiesa, fare amicizie con loro. Eu entrei no Instagram dos jovens daquela igreja Quindi sono andata sull'Instagram dei giovani di quella chiesa e eu conhecia todos eles. e lì ho conosciuto tutti loro. Até mesmo pelo nome e quem era mais engraçado, quem era mais sério. Lì ho conosciuto anche i loro nomi, chi era quello più serio, quello più buffo, Porque eles postavam a cultura daquela igreja na rede social. perché nei loro social io potevo vedere la cultura effettiva di quella chiesa. E eu desejava estar com eles. E Era quindi- como se eu já conhecesse eles. Mi ha portato a desiderare essere lì come se già li conoscesse. Esse desejo de fazer parte é o que a gente precisa despertar nas pessoas. Quindi è proprio questo, noi dobbiamo svegliare nelle persone il desiderio di fare parte di quello che noi stiamo facendo. E eu queria que você pensasse hoje, quando você chegar na sua casa, o que faria você desejar participar de uma comunidade? Per esempio, oggi quando arrivate a casa, che possiamo pensare, cosa potrei far vedere a qualcuno che potrebbe svegliare questo desiderio di essere qui? E fazer isso para a igreja. E poi metterlo in pratica, no? Queste idee e poi farlo per la Chiesa. Para que a gente consiga ganhar cada vez mais vidas, mais pessoas para Cristo através das redes sociais. Affinché noi possiamo arrivare sempre a più persone attraverso le reti sociali. Eu não vou tomar mais tempo. Eu queria muito fazer um momento prático. A gente pode ter um segundo momento para isso. E aí eu vou deixar esse segundo round para a prática, assim, para a gente fazer. La seconda juntos. parte di questo insieme oggi è la parte pratica, però ovviamente non abbiamo il tempo, però con voi lei si troverà lì insieme per un paio di giorni, quindi avrete più tempo di mettere in pratica queste idee. No acampamento, no culto de amanhã. Per esempio già nel culto di domani, nel campeggio. A ideia é que a gente faça alguns vídeos, algumas fotos de momentos para que vocês vejam isso funcionando na prática. Quindi l'idea è di fare qualche foto insieme, video, e poi mettere in pratica come noi possiamo fare questo insieme. E se tiverem alguma dúvida, a gente ainda tem uns minutinhos antes do jogo. Quindi abbiamo 10 minuti prima della partita, se avete qualche domanda in questo momento. Muito tímidos eles. Olha, meu Deus. Ultimamente ho notato che nei social si usa tantissimo mettere i sottotitoli nei video, tipo nei Reels. E mi sono chiesto, è per arrivare tipo a un pubblico che non può ascoltare o se è una cosa di attenzione che mi porta ad essere più attento al video? Está a moda agora de colocar subtítulo em tudo, né? É uma coisa que o pessoal está usando para uma audiência específica que não consegue escutar ou é uma coisa geral que está usando? Che ne so, sono a scuola, al lavoro, per esempio, Se você está na escola, no trabalho, não pode escutar. Nos stories, por exemplo, 80% das pessoas assistem sem áudio. Bello questo. Sì, per esempio negli stories l'80% delle persone li vedono senza audio. Não é só quem tem um problema, né, uma Quindi non deficiência. necessariamente sai un problema o meno, no? Sì. Esatto. Esatto. Além disso, a legenda hoje ela é um estímulo. Oggi, per esempio, i sottotitoli, oltre a questo, è anche uno stimolo, É como se você assistisse um vídeo e a cada segundo tivesse uma informação nova na tela. perché praticamente ogni parola cambia, è come se tu hai sempre degli stimoli nuovi ad ogni parola che cambia, no? Nosso cérebro ele é muito, é como se é magnético, essa coisa de coisas em movimento chamam muita atenção do nosso Sì, il cérebro. nostro cervello è proprio attratto dal movimento, tutte queste cose che cambiano, il nostro cervello proprio si butta lì. Por isso é muito mais efetivo às vezes eu fazer um vídeo caminhando e mexendo o meu celular, Quindi per questo, piuttosto che fare un video in chiesa, no? Dritto, fermo, è molto più bello farlo anche in movimento, anche se sono lì fermo, però c'è movimento. porque o nosso cérebro ele tem muita curiosidade com o que está em movimento. Perché il nostro cervello è proprio curioso di essere in movimento. È proprio un stile oggi di fare musica nella igreja. Também. Tem sempre. Se voi qualsiasi video di qualsiasi gruppo musicale cristiano, anche fuori oggi,
Cioè, tu non vedi una camera ferma, no? Cioè, anche se sono lì, tu li vedi, cioè la camera fa movimento, è proprio per questo. Não muito, né? Ovviamente non stiamo parlando di un terremoto, no? Mas esse movimento, as legendas são estímulos, Quindi il movimento, i sottotitoli, as sono tutti stimoli, transições. i tagli, fare queste transitions, né, tra una cosa e l'altra. Tudo isso mantém a pessoa no vídeo. O ideal, no YouTube, por exemplo, a cada 8 segundos é ideal que a gente tenha um estímulo, pelo menos. Per esempio, si dice che su YouTube ad ogni 8 secondi dovresti avere qualcosa che cambia come stimolo. 8 secondi. E se a gente estiver gravando um vídeo de alguém que realmente está parado, Se stiamo, per esempio, registrando il video di qualcuno che si trova fermo, a gente tem a opção de aproximar do rosto, distanciar do rosto. quindi per questo noi abbiamo l'opzione di fare questi zoom, no? Infatti oggi si vede che quando qualcuno è fermo, da un tratto c'è lo zoom che arriva e va via. E tudo isso não é só para ficar mais bonito, porque fica, mas é para que a pessoa preste atenção. Non è una questione solo di stile, se è bello o meno, è proprio per trattenere l'attenzione della persona. Alguém? Quindi quando noi arriveremo ad avere la camera con la mobile, parte del training è proprio questo, cioè senza troppo, no? Se no vomitano a casa. Quando a gente conseguir pegar a câmera móvel, a gente vai... Mais perguntas? Eu falei muito de vídeo, né? Mas a fotografia na nossa igreja em Uberlândia, ela também é muito forte. Abbiamo parlato tanto di video, però anche la fotografia, per esempio nella nostra chiesa lì in Brasile, usiamo tanto la fotografia pure ed è anche forte. Às vezes alguém num momento de adoração, ou os ministros de louvor, os pastores. Per esempio nel momento della lode, della predica, tante foto vengono anche fatte. Tem muitas fotos que contam histórias, carrossel de fotos que contam histórias, fotos que passam emoção. Ci sono tante foto che messe insieme raccontano anche esse una storia, delle emozioni, no? Attraverso le foto. Então a gente tem que ter um olhar para a igreja, para procurar o que está contando uma história naquele momento para fotografar. Quindi quelli che sono del gruppo media devono stare attenti ai momenti che la Chiesa sta avendo in quel culto, no? Se è la lode, se è la predica, quindi proprio essere lì a cercare di catturare quei momenti. Não é à toa que a equipe de mídia da igreja tem fama, né? Non so se avete visto questi video meme dei gruppi di media della Chiesa, no? Tu stai lì adorando, però è quello che poi racconta la storia. Mas são fotos, as fotos que geram emoção, né? São as fotos que contam as histórias. E quindi le foto fatte in questi momenti clou, diciamo, sono poi quelle che vanno a raccontare una storia. Se a gente coloca fotos desse momento aqui sem muito contexto, sem muita emoção, vai ficar chato, não vai ficar legal de Sì, se noi mettiamo foto così ferme, senza tante emozioni, racconterà proprio così, una cosa tanto per, no? E aí não gera o desejo das pessoas de virem aqui e saber o que acontece aqui. Il risultato di un video noioso è che la gente non vorrà essere qui. Questi sono noiosi. Não, a gente não quer ter essa imagem. Noi non vogliamo dare l'impressione di essere noiosi, no? Quindi se vogliamo usare qualcosa per parlare di noi, allora facciamo con gioia. Amém.